Rialzano la criniera e tornano a ruggire le uccelli neroverdi, schierando con merito Molfetta, che pure stava provando a divincolarsi dalle sabbie mobili della classifica. Mister Valeriano Loseto si affida sempre all'inscalfibile Maginot, Gomes, Silletti, Gianfreda, a Lucchesi la bacchetta da direttore d'orchestra in mediana, Mariani e Cardore a caccia di tutto, Riefolo e Tangorre Pendolini, davanti il saggio Clemente col talento fiammeggiante di Maffei. Il collega Bartoli sistema Crispino fra i pali, Martino e Panebianco baluardi difensivi, Longo Ciannamea e Fucci a sfangarsela nel mezzo, Vivacqua a basculare fra le linee, Cordice e Coratella a pungere in attacco. Si parte e si rivedono i fantasmi di Pozzuoli per attimi lunghi e terribili. Minuto 6, buco improvvido a centrocampo di Gomes, contropiede vertiginoso del Molfetta, Longo stanga, tiro murato, voler rubesta di Vivacqua e vantaggio ospite. A cavallo del 20° un'occasione a testa, a Fucci risponde Tangorre, nulla di fatto. Poco prima della mezza scarico dal limite per Maffei che stocca imparabile nell'angolo ed è pareggio. Il bomber ci riprova con una punizione perfida dai 20 metri, titubante blocca Crispino. Dopo l'intervallo subito filtrante per Lucchese, scavetto e Crispino si rifugia in angolo. Al terzo destro di Vivacqua da fuori area che appena vellica i guantoni di Petrarca. Al quinto sorpasso, lancio di Silletti, si assopisce Panebianco, Maffei arpione in sacca. 120 secondi, Mariani si incartoccia in corna, neutralizza Crispino. Inzuccata di Coratella 24° e riflesso prodigioso del portiere bitontino. Vivacqua spedisce poi il cuoio fra le nuvole. Poco prima della mezza, assist luminoso di Mariani per Maffei che ci abbatta maldestro. 32° stacca Cordic fuori misura. Minuto 35, parabola di Chiaradia da corner, spizzata beffarda e vincente di Corrado sul primo palo, che in pratica chiude il sipario sul match. A due dal triplice fischio, Muscatiello si invola e mette al centro per Corrado, schermato dagli adriatici, ormai in 10 per l'espulsione di Stasi. In pieno recupero, diagonale di Muscatiello, i piedi dell'estremo biancorosso disinnescano il pericolo. Un bel pieno di fiducia, dunque, in vista della terribile trasferta a Nardò contro la corazzata dell'ex Nicola Ragno.